E la notte porta via le sue stelle. Ciocchi anneriti su un focolare spento. Attendono l'inverno, forse il più freddo. E mentre l'ultimo stormo si invola, il cielo si riveste di malinconia. La notte incespica sui miei pensieri e sulle illusioni che nel silenzio, sotto la flebile luce di una bajour, danzano sulla cornetta del telefono, in attesa di uno squillo che non arriva. Una lacrima scorre lenta sulle gote, tra groppi di sogni e sterpaglie, colorati di gioie e rimpianti, che si incrociano e si dissolvono, come orme impresse sulla sabbia, come il canto di una dolce capinera, come il suono di un violino nella notte, come un amore che ti fa star male. Mi copro col colore dei tuoi occhi e immagino di baciarti le palpebre. Posso sentire il profumo della tua pelle e lasciarmi attraversare dai brividi. Sono frammenti di vita, che scottano come cenere su una brace mai spenta. Sono ricordi che nascono dal buio mentre la notte porta via le sue stelle.